Buonasera. Da un po' di tempo che noi non ci sentiamo su Facebook. Giustamente io nei mesi precedenti, prima di trasferire questo Covid-19, dice a tutti di mettere la mascherina, stiamo attenti, c'è la resa dei conti. Mi pare che tutti questi picciotti, compreso le famiglie, non capiranno niente. Ora che si stanno infettando tutto, ci stiamo infettando tutte, possiamo le ripare. Ora, queste ripare che ne facciamo, speriamo che fosse un tempo, però ho l'impressione che questa cosa continua e se ne facciamo tutte le stravaganti, che si dice non c'è niente, non ci sono cose, non c'è... Stiamo attenti perché poi ne vedete quelli che andate all'ospedale, non si trasa, non si entra. Dice mi scende calo pere, a trasferire all'ospedale, niente. Volevo parlare dell'ospedale. L'altro giorno passando della via, mi sembra che sia la via Armando Diaz, di fronte all'ospedale, ho visto che gli hanno montato un gazebo e molte persone stanno mettendo le carte delle votazioni, la tessera, le carte, come le volete chiamare, voi le chiamate, perché più che se ne raccoglie meglio è. Il problema non sono tutte queste carte, perché le carte è giusto che se ci danno, ma sono i politici sia a livello di Castelvetrano, a livello di Trapani, a livello regionale, a livello nazionale. A neanche ne vogliono sdesossare. Vi lo capite sdesossare che cosa significa? Significa che quando c'erano una volta le macellaie, perché ora mi pare macellaie ce ne sono per caretta, ci portavano le vetette. Le vetette erano, diciamo, i vitelline, dove le sdesossavano tutte e poi affacciavano le pezzottate di carne, che voleva fatta la braciola, che voleva fatta la cinga, e che significava sdesossare. Ora neanche Castelvetranese, tutti questi politici che sono a freggiare in turno ne vogliono sdesossare. Speriamo che questa situazione dell'ospedale di Castelvetrano arrestasse a Castelvetrano, perché qua un cennene, qua ci sono a fare conto le elezioni e le cristiane si stanno preparando per cuocere. E dico che sto giro arrivano come le coniglie, da ricche. Se in caso umano poi lo volete spiegato che cosa significa lo coniglio che arriva da lì, da ricche, ci fuori una volta che una macchina è lo coniglio a pezzare le freni e a restare solo la ricchia. E ora qua, questi politici nostri arrivano a così. Poi volevo parlare, tanto che da così, dello Giro d'Italia. Il Giro d'Italia a Castelvetrano non passa, perché il signor Giovannelli, penso che se viene a fare un giro dentro a Castelvetrano, dice che queste strade e queste bozze e queste tempone ti tornano a dire a pigliare neanche, perché non si sapeva. Ora, pare che si sta mettendo, perché voleva fare festa il giorno 26 ottobre. Lo sapete perché il 26 ottobre? Perché tutte queste strade scoppiarono proprio tanto, il 26 ottobre del 2019. 26 ottobre il nostro, diciamo, sindaco, perché mi pare che anche poi questa amministrazione si sta perdendo, trasì a maggio, a ottobre facetevi voi lo conto. Ora, giustamente che cosa c'è? Che l'altro giorno ho sentito il sindaco dire, il nostro sindaco di Castelvetrano, attenzione, che dice che siamo arrivati dal 65 al 70% con la selezione della spazzatura. Ma quale spazzatura? Se che sta aumentando sta munnizza con il 30%, a Gibellina la calare, a Sant'Aninfa ce la levare all'operatore di Chir. Che a Castelvetrano, io penso che una cosa voglio dire, se inclusinna quell'amministrazione, chi di qua non ce la fanno, se ne vanno alla casa e questo comune glielo diamo di nuovo in mano ai commissari
Se magari come fecero Catania, che ci disse soldi non ne avevamo più, e ci mandarono i soldi, a Catania ci mandarono i soldi, perché avevano qualche 140, 150 milioni, o forse qualche 900 milioni, non mi ricordo la cifra, di debiti. Ora se il nostro sindaco ogni cosa che dice soldi non ce n'è e la ma pagare gli altri cittadini, mi pare che non sia corretto. Comunque, il sindaco lo sa. Poi l'altro giorno mi telefonò un amico e mi disse, vabbè, ma se di me sei l'assessore? Vi devo dire che io non lo sapevo, però mi sono andato a documentare e mi pare che si dimise il vice sindaco, che io nemmeno lo conosco così di vista, è un assessore che ha detto a manco lo conosco, che si è dimisero due assessori. Non lo so il motivo, però per voce che si sente dire che il sindaco senza parlare con gli altri assessori se volesse mettere d'accordo forse con l'opposizione, non lo so, queste cose non lo so, quello che vuole fare il nostro sindaco, bastasse che Castelvetrano si mettesse a funzionare. Un'altra cosa devo dire, sti giorno passava della lottizzazione Saporito, mi pare che è stato allargato, perché dice dopo ci sono due sparti traffici che manco si capiva più se erano pericina, non si capiva più niente, meno male che sti giorno ci letto una mezza poliziata e a così si dice che si chiamano in italiano rotonde, perché dice per le macchine girare a destra, a sinistra, si chiamano rotonde. Ora, che cosa vi dovrei dire? Io non vi posso dire più niente perché la spazzatura si sa, che lo Giro d'Italia è finito, l'ospedale, meno male che ci sono questi 4 cristiani, però state attento, vi dico una cosa, non facete avvicinare i politici, queste gazzebbe, comunale, regionale, nazionale, perché non sono buone. Non sono buone, perché non sono buone? Perché se si avvicinano, non si avessero avvicinare, già si avessero interessare subito, perché quelle che noi abbiamo al governo qua a Castelvetrano, mi pare che c'è un Movimento 5 Stelle, mi pare, perché ormai si sta spardando tutto. Alla regione Sicilia, la maggior parte dei deputati regionali sono del Movimento 5 Stelle. La maggior parte, non tutte, perché poi si mescano le carte e si fece lo suo governo. Perché noi abbiamo consiglieri deputati regionali che sono di Alcamo, di Trapani e di qualche altro paese che sono tutti di Alcamo. Perciò questo ospedale, a giorno, naziamene, se sderrubate voi lo capite so cosa significa, è caduta. E ci dice, signore me, e te venne tu ne volete dire, perché il cane ha per smontare tutte le letti dove si dorme, e le portare a Mazzara. L'hanno portata a Mazzara, perché qua non ce n'è più ortopedia. Qua, se vuole recuperare di ortopedia, c'è fuori paese, Mazzara, Marsala, Trapani, Castelvetrano non ce n'è più. Ora ne c'è qualcuno smontano qualche altra cosa, perciò non c'è più niente da fare. A questo punto io vi saluto. Io sicuramente mi ripresenterò di nuovo a parlare, perché come dico qualche cosa che va bene, ve la dico. Giustamente, se la via Saporito, dopo l'autorizzazione Saporito, non basta essere allargato, perché giustamente c'è una mezza polizia tazza. Speriamo che il polizia su tutte le strade giuste, che lo sindaco non aumentasse questa munnizia, dato che siamo al 70% di selezione di spazzature. E che suona. Ora vi saluto perché c'è un film che seguo che si chiama Coriandro, è un ispettore di polizia che lo fanno a canale 25, 26 dopo, che mi ha divertito un antecchietto, perché giustamente anche pure io ho bisogno diciamo, di sirre in antecchietta. Comunque vi dico sempre una cosa, mettetevi sempre le mascherine, state attenti perché vengono per gli altri, per noi, lo vedete va alla scuola a Lampo Signorini, lo vedete voi qua, siamo giunti a 27 e non si sa come va a finire. A questo punto io vi saluto, buona cena,
Buonasera e mettetevi le mascherine e state a distanza. Buonasera.